Resta qui a sentire come il tempo strappa un figlio dal seno prima di morire. Siamo creature calde solo quando ci incontriamo, il resto del tempo un battito. Tutto perde peso nel corpo, piccolissimi organi fanno quasi buio, la bambina lo sa. Deve averla osservata a lungo prima di sceglierla tra le bambine. Alle volte lei si sedeva nel prato cercando, alle volte si sedeva per farsi pettinare, alle volte guardava nel vuoto. Come per sondare un passaggio. Ladiglio docile il mio, salito per te, come parola non detta. Sono la lince che inclina storto il muso ai discorsi degli umani. L'animale ricorda ultrasuoni elementari, l'umano dimentica chi uccide. Lì c'era la luna, lì c'era il solitario, lì c'era un proiettile e uno specchio, lì c'era la luna, il tuo corpo nudo, un nido esatto, l'ossigeno divorato. Il teatrale di tutto questo. Verrà un giorno in cui gli uomini avranno occhi di animale. Gli animali si avvicineranno. Elefanti, leoni, tigri. Troveranno un accordo. Non si sbraneranno. Berranno la stessa acqua. E sarà l'inizio. Ma fino ad allora formiche rosse ti screpolano il volto. In principio era acqua. Poi orizzonte qualche donna, qualche uomo ad accoppiarsi per il progresso universale. Poi ancora acqua. Il getto di un grande amore. Sirena disgregata, sorda, mancante, assetata, risucchiata verso l'interno. Una mesmer d'appartamento, tutta una fumana, tutta una città attraverso la città, di tutte le case, le fabbriche, le rose, modalità sintetica della luce. Qualche uomo, qualche donna ad accoppiarsi per il successo universale, poi ancora acqua. Silenzio comunque. Cerco dalle lacrime un'acqua, il sacro che continuamente cade, fiacchezza spirituale, parola debole riempita di calci. La bambina lo sa se le tue mani sono a pugno sulla bocca, se sciogli i capelli e niente smette di crescere. Qui ti vedo, con le voci più belle, con le natiche alte, con le braccia bucate, con i cristi in blackout, considerando ogni bene agli occhi se parli piano. Non c'è vergogna. Creatura affamata, amante, e le cose impossibili. Non morirmi anche tu. La vita ha una precisione tagliente, perfetta, nel finale.